Ciao ragazzi, ben ritrovati sul canale Slot Car Tech. Qui alla mia destra abbiamo l'oggetto di cui parleremo in questo video, che sarà veramente molto interessante. Infatti abbiamo un motore brushless, ovvero un motore senza spazzole, e per andare a parlare di questo argomento utilizzeremo il motore Slot It, l'MB01, un motore che rispetto agli altri brushless ha delle soluzioni veramente molto interessanti. Ma prima di andare ad aprire la confezione e vedere nel dettaglio questo motore, dobbiamo fare un piccolo preambolo di quello che è un motore brushless rispetto a un motore brushed, ovvero il classico motore che siamo abituati a vedere su tutte le nostre slot car. La differenza fondamentale tra un motore brushed e un motore brushless sta appunto nell'utilizzo o meno delle spazzole. I motori classici, i motori tradizionali, dal mabuchino a cassa corta fino ad arrivare ai motori a cassa lunga posizionati angle winder, inline, side winder, quelli ribassati cosiddetti flat, ma anche tutti gli altri hanno in comune l'uso delle spazzole, l'uso di questi carboncini che, sfregando in un punto preciso dell'indotto del motore, trasferiscono corrente al motore stesso e permettono alla nostra slot car di muoversi sulla pista. Vediamo quindi in prima battuta quali sono le differenti caratteristiche tra le due tipologie di motori. Partiamo dal classico motore brushed, quello quindi con le spazzole. Le spazzole normalmente sono posizionate all'interno del motore stesso. Fa proprio una piccola eccezione il motore dell'SCX che ha le spazzole a vista, permettendo quindi di cambiare i carboncini qualora si dovessero consumare. Le spazzole quindi andranno a trasferire corrente al rotore toccando un piccolo commutatore. Il rotore quindi inizierà a muoversi grazie all'interazione che c'è tra il campo magnetico fisso, quello dei magneti appunto che si trovano ai lati del motore all'interno della culatta, e quello invece generato dal movimento del rotore stesso. Il tipo di alimentazione di questo motore avviene in corrente continua, normalmente chiamato in gergo DC. Questo è sicuramente un motore più economico e anche molto più facile da produrre, però di contro ha un attrito meccanico interno, quello appunto che viene generato dalle spazzole. Questo provoca anche un aumento della sua temperatura interna e quindi una durata media della sua vita un po' più breve. Il motore invece brushless, quindi quello senza spazzole, ha la particolarità di avere una commutazione di tipo elettronico, gestita normalmente da un controller ESC, Electronic Speed Controller. Il rotore di questi motori è composto da magneti permanenti, mentre lo statore è alimentato con sequenze di corrente alternata. Richiede quindi un tipo di corrente così denominata AC o gestione elettronica digitale. È sicuramente un motore più efficiente, più potente, più longevo del precedente. Infatti ha meno attriti, il che gli consente di generare meno calore e quindi avere una durata decisamente più lunga. Sicuramente il costo lievita un po' rispetto al motore brushed che siamo abituati e sicuramente va abbinato ad un controller digitale per la sua gestione. Possiamo dire che il 90% circa di tutte le slot che troviamo in commercio in questo momento hanno un motore brushed, un motore quindi di vecchia generazione, ma sempre più spesso si sente parlare del montaggio, dell'installazione di motori brushless, quindi di questi motori particolarmente sofisticati. In questo modo andiamo ad aumentare le prestazioni delle nostre slot car, migliorando sicuramente l'esperienza di guida che ogni pilota può avere durante le gare. Dicevamo prima che questi motori hanno normalmente un costo più elevato rispetto ai motori tradizionali a cui siamo abituati. In questo caso Slot It ci mette a disposizione un motore brushless dal costo sicuramente abbordabile. Adesso andiamo ad aprire la confezione e vi faccio anche vedere una particolare flangia brevettata che vi permetterà di montare questo motore su qualsiasi tipologia di slot car. Ed eccoci pronti ad aprire la confezione di questo motore brushless Slot It. Si chiama MB01, è un motore da 24.000 giri a 12 volt. Qui c'è l'etichetta dove possiamo già reperire tutte le informazioni e poi in questa parte trasparente possiamo già notare il motore e a primo impatto notiamo già subito le sue dimensioni. È un motore veramente molto piccolo. Apriamo la confezione e scopriamone i suoi segreti. All'interno della piccola confezioncina abbiamo due sacchetti e poi un foglio delle istruzioni.
Un sacchetto contiene il motore vero e proprio, un altro sacchetto contiene le viti di fissaggio e poi abbiamo questo foglio delle istruzioni che andremo a vedere tra breve perché ci darà delle indicazioni precise su come questo motore possa essere installato praticamente su tutti i supporti oggi in commercio. Partiamo dall'andare a vedere come è strutturato, come è fatto il motore Slot-It MB01. Lo facciamo andando a toglierlo dal suo sacchetto originale. La primissima cosa che ci salta all'occhio è la sua dimensione veramente ridotta. È molto piccolo, come potete vedere, è quasi grande come la punta del mio dito. Rispetto agli altri motori le dimensioni e anche il peso sono veramente diminuite parecchio. Mettiamolo ad esempio a confronto tra altre tre tipologie di motore. Questo ad esempio è un motore Slot-It a cassacorta, il classico Mabuchino UK. Vedete già rispetto a questo motore quanto è più piccolo il motore brushless. Ma se vogliamo continuare abbiamo anche un motore flat 6R, è un motore Slot-It di quelli con la cassa ribassata, quindi un motore flat leggermente più piccolo, e anche in questo caso possiamo notare quanta differenza c'è tra un motore brushless e un motore invece a cassa lunga. Un motore sempre a cassa lunga di tipo tradizionale è questo, il Boxer 2 sempre di Slot-It, ma chiaramente le dimensioni sono uguali anche per tutti gli altri motori, che sono decisamente più grandi rispetto a questo nuovo motore. Chiaramente oltre alle differenze di dimensioni cambia anche il peso, per cui andiamo adesso a fare una piccola comparativa tra queste quattro tipologie di motori per capire quanto effettivamente possa avere un primo punto di vantaggio un motore di tipo brushless. Come sempre con l'utilizzo di questa bilancia vado a valutare i vari pesi. Partiamo dal classico motore a cassa lunga, un motore Boxer 2, come dicevamo già prima, è un classico motore che possiamo trovare praticamente su quasi tutte le vetture oramai in produzione. Il peso di questo motore è 31,5 grammi. Togliamo questo Boxer 2 dalla bilancia, mettiamo un flat 6R. Il motore è 30,9 grammi di peso, un peso sicuramente ridotto dato anche dalle dimensioni leggermente più compatte di questo motore flat 6R. Togliamo anche lui dalla bilancia e continuiamo con un classico motore Mabuchino UK, quindi un motore a cassa piccola. Come vedete il peso è nuovamente sceso, siamo a 19 grammi per questo motore Slot-It con il doppio alberino ed è un motore Mabuchi UK, quindi un motore a cassa piccola. Ora prendiamo il nostro motore brushless, compreso già anche di cavi, come vedete un peso molto ridotto, addirittura meno della metà. Questo è sicuramente uno dei primi vantaggi che si ha nell'utilizzazione di questo motore brushless. Una prima particolarità che si nota nell'utilizzare questi motori è che ci sono non due cavi come siamo abituati ad avere su tutte le altre vetture, su tutti i motori che hanno una tecnologia brushed, ma ci sono tre cavi di collegamento. Questo perché? Perché, come abbiamo già detto in precedenza, il motore non può essere direttamente collegato al pick-up come facciamo tradizionalmente con tutte le altre vetture, ma ha la necessità di aver montata una piccola scheda a controllo digitale per poter trasmettere la corrente che serve per il movimento a questo motore. Quindi dovremo trovare all'interno della nostra vettura anche un piccolo spazio per poterci collocare queste schede. Vi lascio in descrizione una serie di link di schede consigliate direttamente dal produttore, quindi direttamente da Slot-It, per far funzionare al meglio questa tipologia di motore. E possiamo già anche dire che Slot-It sta lavorando per costruire una scheda digitale tutta sua da poter abbinare a questa tipologia di motori, quindi presto vedremo il motore abbinato ad una scheda proprietaria. Vi voglio far vedere il motore un po' più da vicino perché la tecnica costruttiva è veramente degna di nota. È un motore veramente molto bello, un motore anodizzato in arancione, il classico colore dell'azienda italiana Slot-It, che lo rende veramente molto bello. E poi sull'involucro del motore, su questa fascia nera, il marchio Slot-It, dove viene anche indicato il tipo di motore, in questo caso un KV 2000.
Questo motore è composto fondamentalmente da tre parti. Abbiamo l'alberino motore, che è il classico alberino dove andremo ad inserire il nostro pignone. Slot-It non fornisce il pignone sui motori, ma già questo avviene su tutti i motori di tutte le marche, quindi non abbiamo chiaramente un motore già con un pignone installato, così come avviene per le tipologie di motori precedenti. Poi abbiamo una particolare flangia. Questa è un brevetto Slot-It. Come vedete ci sono diversi fori perché questa flangia permette il montaggo di questo motore su qualsiasi tipo di supporto e può essere montato angle winder, side winder e anche inline. Vediamo adesso nel dettaglio perché ci sono tutti questi fori e qui ci viene in aiuto il foglietto illustrativo che avevamo visto ad inizio video all'interno della confezione del motore stesso. Il foglietto illustrativo infatti ci fa capire dove possiamo andare a posizionare le viti sul nostro motore per fissarlo al suo supporto e in questo caso abbiamo tre assi sui quali andare a posizionare le nostre viti. Il disegno riportato qui sul foglio delle istruzioni è decisamente molto chiaro, infatti abbiamo da una parte il nostro motore e poi questo piccolo quadratino bianco che in realtà rispetto al motore sarebbe questo pezzo dove vengono agganciati i tre fili, quindi questo pezzo di guaina termorestringente. Tenendo il motore posizionato esattamente nella stessa posizione in cui viene disegnato, abbiamo infatti la particolarità di poter vedere i tre assi disegnati. In questo caso vengono segnati come asse A, asse B e asse C. A che cosa servono? Posizionando il motore in corrispondenza dell'asse A, quindi andando ad avvitare le viti nei fori che passano attraverso l'asse A. In questo caso, se prendiamo il nostro motore, avremo quindi questi fori che ci sono nella parte un po' più grande del nostro motore, ci dà la possibilità di andarlo a fissare con un pignone tradizionale su tutte le tipologie di banchino. Fissando invece il motore in corrispondenza dei fori che passano per l'asse B, possiamo andare ad utilizzare pignoni leggermente più grandi perché questi fori sono leggermente sfalsati di 0,25 mm, quindi proprio veramente molto poco, ma questi fori sfalsati di così poco ci danno la possibilità di andare ad installare pignoni leggermente più grandi, da 7 o addirittura 7,5 mm di diametro. E poi abbiamo come sempre i fori in corrispondenza dell'asse C. Questi sono i fori spaziati in modo simile a quelli presenti diciamo sulla maggior parte di motori di tipo brushless che troviamo in commercio, quindi abbiamo poi la possibilità di andarli ad installare anche su supporti motore specifici. Questo è sicuramente un grande vantaggio perché non dobbiamo comprare adattatori, non abbiamo bisogno di nulla di particolare, possiamo tranquillamente prendere il nostro motore brushless e andarlo ad installare su qualsiasi nostra vettura. Ripeto, ci basterà solo ed esclusivamente andare ad abbinare una scheda a controllo digitale per poter dare così la corrente necessaria affinché il motore si metta in movimento. E la parte di motore che gira è diciamo quella posteriore, quella in pratica che ha la scritta Slot-It e in questo caso anche la scritta KV2000. Come abbiamo detto prima, il motore viene fornito con una serie di viti in modo tale che ognuno di voi possa trovare la giusta collocazione di questo componente all'interno della propria slot car. Quindi ricapitolando le caratteristiche di questo motore brushless Slot-It, ripeto l'MB01, abbiamo tanti vantaggi positivi. Abbiamo sicuramente il peso ridotto, abbiamo la possibilità di andare ad installare pignoni di tipo tradizionale ma anche pignoni leggermente più grandi, diametro 7 o addirittura 7,5. Abbiamo una flangia brevettata direttamente da Slot-It che ci dà la possibilità di andare ad installare questo motore su tutti i supporti classici che troviamo sulle nostre slot car, che siano inline, angle winder o side winder, e poi un design esclusivo, un design che sicuramente anche all'interno della nostra vettura una volta smontata può farci apparire il tutto decisamente molto più professionale.
Il vantaggio poi di poter montare i classici pignoni che abbiamo già sulle nostre vetture, anche in diversi diametri, si va a completare con l'utilizzo delle corone tradizionali, quindi non avremo bisogno di cambiare la nostra rapportatura. Questa tipologia di motori non è certo una novità, lo è forse per le slot car, lo è ancora di più per le slot car in plastica, perché già in metallo si era già parlato di motori brushless nel 2023-2024. Poi è una tecnologia che viene normalmente utilizzata ad esempio sui droni o comunque su apparecchiature più sofisticate, sicuramente un po' più tecnologicamente avanzate. Ma anche nell'uso delle nostre amate slot car questa tecnologia sta prendendo pian pianino sempre più piede. E Slottit ci dà la possibilità di averla e di provarla a prezzi contenuti senza però perdere tutte le caratteristiche e le qualità costruttive di questo motore. Ragazzi, lascio a voi i commenti se avete qualche cosa da chiedere relativamente al motore MB01 brushless, mi raccomando, fatelo nei commenti e io vi risponderò molto volentieri. Come sempre vi invito ad iscrivervi al canale così non perderete la prova su pista di questo motore e per il momento vi do l'appuntamento sempre qui su Slot Car Tech per il prossimo video.